Eccomi qui, come promesso. Salve di nuovo, Richard Cornacchia. Non mi sorprende vederti qui. Serve la pazienza dei Tasso Rosso per riuscire a scovare queste pagine. Ben detto. Allora, che si fa adesso? Seguimi. Ti accompagnerò il più in là possibile. Ma confesso che gradirei non rivedere il luogo della mia dipartita. Tieni gli occhi aperti e cerca una vasca per uccelli. Quando la trovi di Intramuros. È latino. O greco. Come puoi immaginare, non ascoltavo molto a lezione. Andiamo? Devo cercare qualcos'altro, oltre alla vasca per uccelli? Sì, alcuni punti di riferimento. Un ponte di pietra, una cascata e, se ricordo bene, un lago. Mi sei stato molto utile. Grazie. È sorprendente quante cose mi stiano tornando alla mente, purtroppo. Sì. Sai una cosa? Più ci avviciniamo, più cose ricordo. E probabilmente è meglio che lasci fare a te. Prosegui sul sentiero e vedi se riesci a trovare la vasca per uccelli. Adieu. Forse questo è latino. Non mi resta che proseguire. La cascata. Per essere un ladro, Cornacchia è incredibilmente di parola. Questo posto ha un che di stranamente solenne. Creature maestose, i cervi. Ecco, è proprio come l'aveva descritto Cornacchia. Intramuros. Che ci fai così lontano da casa? Ranrock sapeva che alla fine ci avresti condotto a quello che stai nascondendo. All'attacco! Pensi di aver finita? Non la passerai! Non c'è pericolo che tornino da Ranrock, direi. Ora vediamo dove mi ha condotto Cornacchia. Quanto sarà grande questo posto?
Deve esserci un collegamento tra queste rune e l'apertura della porta. Posso colpire il simbolo, ma non rimane acceso a lungo. Devo accenderli tutti e tre prima che si rispengano. Impressionante. Quella deve essere la mia destinazione. Qualcuno voleva tenere lontani i visitatori occasionali da questo posto. Chissà se posso usare quell'incantesimo per superare questo ostacolo. Sazzo! Incendio! Proteggo! Stupefito! Incendio! Leviosa! Proteggo! Stupefito! Sazzo! Incendio! Leviosa! Sazzo! Incendio! Incendio! Proteggo! Stupefito! Leviosa! Stupefito! Stupefito! Azzo! Incendio! Un altro rompicapo. Beh, se l'ha risolto Cornacchia, ci riuscirò anch'io. Forse il prossimo simbolo è nascosto da qualche parte. Incredibile! È una fortuna che Cornacchia non sia caduto là sotto. Tazzo! Scheletri senza testa non ne vedo, ma tanto vale che approfitti di questa scoperta. Azzo! Incendio! Leviosa! Proteggo! Stupefito! Tazzo!
Incendio! Proteggo! Stupefito! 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 Azzo! Incendio! Proteggo! Stupefito! È strano. Avrei pensato che Cornacchia non si sarebbe lasciato sfuggire questi tesori, ma di lui non c'è traccia.
Eccolo lì, il ponte. È quasi completo. Altri ragni. Di certo non sono stati loro a decappare il Cornacchia. Proteggo! Stupefito! Azzo! Incendio! Stupefito! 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 Azzo! Incendio! Proteggo! Stupefito! Incendio! Proteggo! Stupefito! Azzo! Incendio! Stupefito! Proteggo! Stupefito! Azzo! Incendio! Dio mostro. Immagino che i ragni si siano moltiplicati a dismisura da quando Cornacchia è stato qui. Azzo! Devo cercare il simbolo qui intorno. Forziere intatto. Cornacchia non deve aver esplorato molto a fondo questa caverna.
Devo essere molto vicino ai resti di Cornacchia e a quelle pagine. E così ci incontriamo di nuovo, Richard Cornacchia. Grazie per aver custodito queste pagine per tutti questi anni. Eccola. La mappa che ha portato Cornacchia alla rovina. Cos'altro c'è oltre questa stanza? Potrei disarmarmi con Expelliarmus. Expelliarmus! Proteggo! Stupefigio! Incendio! Protego! Incendio! Expelliarmus! Expelliarmus! Incendio! Expelliarmus! Incendio! Expelliarmus! Expelliarmus! Incendio! Expelliarmus! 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 Incendio! Expelliarmus! Incendio! Cosa? È inquietante. Che sta succedendo? Ho già visto qualcosa di simile alla Grombat e nel reparto Provitor. Dove mi trovo? Oh no! La stanza sta iniziando ad allagarsi. Cos'è che mi protegge? Che razza di magia è? Spero solo che questa magia mi protegga fino a quando non riuscirò a uscire da qui.
Cos'è questo posto? Possibile? È lei! Qualcuno ha trovato la nostra sala delle mappe? Credo di averla già vista ai pensatori. Lei è il professor Rackham. In persona. Confesso che sono sorpreso nel trovarmi davanti una persona tanto giovane. Ho la stessa età che lei e Isidora Morgana che avevate quando siete arrivati a Hogwarts. Hai la mente attenta. Presumo che tu condivida la nostra stessa abilità. Ho ragione? Di vedere tracce di magia antica? Sì, signore, è così. Come avrai già capito, grazie alla nostra abilità abbiamo una relazione unica con tutte le forme di magia. Possiamo accedere a espressioni di magia precluse agli altri. Ti si presenteranno delle occasioni per affinare questo raro talento. Non sprecarle. Non lo farò, professore. Grazie. Abbiamo molto di cui discutere. Ma prima, ciò che ti ha condotto qui è una mappa trovata in un certo libro. Posizionalo sul piedistallo. Non ho il libro con me, signore. È un vero peccato. Temo che dovremo rimandare la nostra conversazione finché non sarai tornato con il libro. Le statue e le incisioni nella casa sulla scogliera. È lei! È un veggente. Sì, Sapeva di trovarmi qui. al momento non posso dire di più. A parte che il tuo arrivo non mi sorprende del tutto. Non capisco bene. Perché questa stanza si chiama Sala delle Mappe? Ti assicuro che non appena il libro sarà sul piedistallo, tutto diventerà chiaro. Molto bene. Vado subito a prendere il libro. Bene, parleremo di nuovo quando il libro sarà al suo posto.
trovato le pagine e la sala delle mappe. A che mi serve il libro? Sono di nuovo a Hogwarts. Chissà quando torna il professore. Tanto però gli ho promesso che non avrei trascurato gli studi. Direi che ne ho di cose da fare fino al suo rientro con il libro. Devi imparare Depulso, incantesimo d'esilio. Utile per allontanare oggetti o avversari. Vieni in classe quando avrai completato gli incarichi richiesti. Revelio. Faccio. Revelio. Faccio. Atterrateci una scopa e iniziamo! Signor Clopton, posso avere la sua attenzione? Scusi, Madame Kogawa. Classe, diamo il benvenuto al nuovo arrivo alle nostre lezioni di volo. Benvenuto! Ciao. La lezione di oggi sarà dedicata al ripasso di come si manovra una scopa in sicurezza. Vi ricordo che il volo è, prima di tutto, un metodo di trasporto. Ho l'impressione che qualcuno qui l'abbia dimenticato. Non vi insegnerò a fare acrobazie e non tollererò che le facciate durante le mie lezioni. Le lasciamo ai professionisti del Quidditch, come i Toyohashi Tengu. Non ti piacciono, eh? Ora, vediamo se avete proseguito gli allenamenti durante le vacanze estive. Per chi non se lo ricorda, dovete avvicinarvi alla scopa, dire su, con voce ferma e chiara, mettervi a cavalcioni e accomodarvi bene sul sellino. Su! Grazie. Ora sta a voi. Su! Su, stupido pezzo di legno! Su! Fate passare una gamba dall'altra parte. Mai tenere entrambe le gambe da un lato o un soffio di vento vi butterà giù. E se udite un mio fischio mentre siete in volo, tornate subito a terra. Bene, ora passiamo alla prima lezione. Attraversate volando ogni singolo anello nel cortile. Fate attenzione. Le Vorrei avere una scope scopa sono di tutta mia. proprietà della scuola. Le rivoglio Ci vorrà indietro un po' per intere. abituarmi a questo. Ottimo lavoro! Ora che hai preso dimestichezza con la scopa, vediamo come te la cavi con un esercizio un po' più difficile. Che ne dici? Il prossimo gruppo di anelli ti condurrà intorno al parco. Sarà una sfida più impegnativa. Che panorama!
Salve, bella giornata per volare. Ce l'ho fatta! Chissà se mi hanno visto. Ah, la vecchia rimessa per le barche. Peccato che tu non abbia attraversato il lago al primo anno. Di tanto in tanto la nostra vicina che abita sott'acqua viene a fare un saluto. Non è stato poi così difficile. Ah, ben fatto! Hai un momento? Ho visto come volavi attraverso quegli anelli. Te la cavi piuttosto bene su quella vecchia scopa della scuola. Immagino sia ora di passare a qualcosa di un po' più stimolante. Ma forse sto correndo troppo. Non ci siamo mai presentati. Sono Everett Clopton. Sbaglio o un tasso rosso come te potrebbe essere interessato a un po' di divertimento in aria? La Kogawa sembra severa. Non vorrei finire nei guai. La Kogawa non se ne accorgerà neanche. Inoltre non si impara a volare stando nel nido. Seguimi. Il tour sta per iniziare. Seguitemi, prego. Ora stiamo sorvolando il cortile di trasfigurazione. Sempre incantevole. Speriamo che il preside non stia bevendo un tè alla finestra. È bello vedere tutto dall'alto, vero? Più avanti c'è il giardino su cui fanno capolino le finestre della sala comune di Tasso Rosso. Un po' claustrofobico per i miei gusti. Come fa Everett a volare così veloce? Piegati in avanti per accelerare improvvisamente. È molto comodo per fuggire da una situazione difficile. Ora sì che ci siamo! Non è che per caso sei in parte ippogrifo? Ed ecco sotto di noi il celebre ponte! Si pensi a tutta la magia necessaria per tenerlo in piedi? Ecco la guferia! Bella architettura, eh? Consigli sul volo e un tour guidato di Hogwarts. Gran bella gita, Everett. Quello è il fischietto della Kogawa. Il nostro giretto è finito. Le scope. Smonta qui. E voi due dove siete stati? Oh, salve, professoressa. Stavamo solo facendo un po' di pratica. Non aver seguito le mie istruzioni costerà a entrambi un bel po' di punti. Signor Clopton, sono molto delusa. Sei ancora qui perché non mostri il dovuto rispetto né a te stesso né alla tua scopa. Professoressa. Ora basta! Per oggi la lezione è finita. Quanto a te, farai meglio a mettere un po' di giudizio per il futuro. Su, su. Hai volato piuttosto bene. Mi dispiace per quella faccenda con la Kogawa, ma devi ammettere che il panorama meritava. È valsa la pena di perdere qualche punto per quella deviazione. Sembri a tuo agio su una scopa. Scommetto che con un modello migliore batteresti Imelda a mani basse.
È la cocca della Kogawa. Se avessi una scopa tutta mia, potrei darle una lezione anch'io. Odio dover restituire la scopa dopo la lezione. Forse farei meglio a comprarmene una mia. Se puoi, dovresti. Vorrei poterlo fare io. Ti consiglio di fare un salto da Albi Weeks a Hogsmeade. Cerca sempre qualcuno per collaudare i nuovi modelli. Terrò gli occhi al cielo per vederti passare.